Napoli, 5 ottobre 1833. Mio caro papà, giunsi qua felicemente, cioè senza danno e senza disgrazie. La mia salute, del resto, non è gran cosa e gli occhi sono sempre nel medesimo stato. Eppure la dolcezza del clima, la bellezza della città e l'indole amabile e benevola degli abitanti mi riescono assai piacevoli. Torre del Greco, 30 ottobre 1836, vergognandomi io stesso dei miei lunghi rimandi. Ormai di 3 anni, benché Dio sappia quanto innocente, era risoluto di non iscriverle se non ci ha partito. Ma triste necessità, delle quali non potrò mai informarla senza scrivere un volume intero. Mi ha trattenuto di giorno in giorno, fino alla più triste di tutte, che è il colera. Non lo posso capire, ma avrò modo di descrivere con una parola del genere Don Giacomino, Rana Vuotto, il rosco. E chiesto solo perché da Napoli. Me la vendi che tiene 2. E allora ho chiamato le cammelle, eh? E no, rosco, che è una parola brutta e schifosa. E vabbè, non lo diciamo più. Ma io penso, da Marco, che voi siete un po' abituati, eh? Perché io per la prima volta, io fa impressione assai. E chi quando si fa tutte quelle passeggiate a via Caraccio, stanno i bambini che quando lo guardano se ne scappano, e non solo loro. Ha qualcosa di estremamente orribile. È una capa tanta, a faccia grande, un naso sicché lungo, tutte quelle scorze in coppa a pelle, cammino zuppo, fa tosse e sputo, sai, che era come volete chiamare? Fa una cosa, torna a Napoli a dimigliare per i professori come te in due caffè. Va, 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 va. Non me la prendete, va bene, non diciamo prendo più una volta, no. Corpose e frequenti emorragie dal naso. Asma. Rachitico con doppia gibbosità. E lui scartiello. Stitichezza cronica. Psoriasi squamosa a cazzo. Gli scorzi coppa a pelle. Diarrea e dolore ventrale. Angina pectoris. Orrore birt. Probabile diabete. Probabile. Bronchiti e tosse purulenta. Puro veloce. Fatigue. Tu è solito. Ah no, no, no. Fetiliasi. E bruci. E poi si è messo il gonfiore al ginocchio destro e si è fatto un pallone viola tanto. Dolce e chiara e la notte è senza vento. E quieta sopra i tetti in mezzo agli orti posa la luna e di lontano rivela serena ogni montagna. Iaia puro cio viene da mio mare. E in bel dice ricchio l'amo. Sapendo! Amami per Dio, ho bisogno d'amore, amore, amore, fuoco, entusiasmo, vita. Secondo te che sta chi l'ha scritto? A un bello fumerone. A suo fratello Carlo. E mo secondo te, oggi alla fine sta avendo pure con Fra. È un modo di scrivere che ci hanno i poeti, i nobili. Quando sono a dire delle parole gentili, usano queste parole così belle. A me mio fratello quando fanno complimenti, vorranno pacchere e dice brava tuo figlio e droga. E io baciarla senza dire di toccarla con tale diletto. Che io allora solo in sogno. Solo in sogno, io allora in solitario d'amore. Ah, poesia, poesia, sentite i sentimenti del ragazzo. Che io allora solo in sogno. Madonna, e tu mi lasci per questo amore che io ti porto. Non sa. Chi la nella ballando amare muore per te. Niente di meno che li quattro pusillamini che
non lo fanno nemmeno pubblicare il l'opera che si scrive. Don Giacomino, guardate, cosa hai? Che gli dà fastidio? Non lo so, qualcosa che non gli fa stare tranquilli. Bravo, hai capito. Sta tutto capito. Tutto roba di concetto. Ma perché non ha scritto questo? Che cosa? Ecco, quale sì, non ha scritto questo. Guarda, il tuo fatto è del tuo concetto. Tutta la questione che dà fastidio a chi li chiama, sono tutti i concetti filosofici che stanno capendo. Gesù, e la gente sotto per rodare. E tu si capre. E il modestamente, in caso tratta di capire che cos'è veramente la rivoluzione. Chi ha già fatto 99? La rivoluzione partenopea. Ha combattuto i cinesi più grandi intellettuali, genovesi, filangieri, il cuoco. Ma questo è la domarata. Il cuoco, Vincenzo Cuoco, l'intellettuale. Ah, come chi li tocca fare? Come chi li tocca fare ci sei tu? Questa gente che ci credeva veramente si è fatta accidere. Gridavano libertà, egalità, fraternità. Io rompo a te, tu rompo a me. Bravo, ma non subito l'ideale che tu c'è, se ti ci presenti tutto cuore, visto che ci credevano veramente. Ci sono fatta accidere, volevano la felicità per tutti gli uomini. Un problema è la felicità. E la luna. La luna. La luna. Ma no, basta, secondo me voi facete troppo inoppata. Voi non ce l'avete il fisico di Don Giacomino. Oh sì. Vabbè, ti vado a caricare le pacchette a bascio cortile che ci sono arrivati un quarentro massimo. Va. A luna rossa ma parli te. Bestie, tu è... Andare sempre terminale, ancora non prendi a schifo, ancora non sei valida di mirare queste valle. Somiglia alla tua vita, la vita del pastore e del cuore. Non salvando la luce sarebbe tutta questa educazione. Si va ogni scarpe e si fa vecchio, e si rumore lo scarpone, e si va con cuore di sciure da io. E se sono schiavo un po' da valle, la festa è con lei. Dimmi, a che vale al pastore la sua vita, la vostra vita a voi? Dimmi, dove tende questo vagare mio breve, il tuo corso immortale? Quello che è tutto rana vuoto. Non li hai, dice Sartellano. Nemmeno. Ma come posso dire senza offendere a nessuno? Effetto da doppia giposità. Bravo, poiché lo vedono tutto storto, quello si fa una bella lisciata sulla gibba. Guarda la lettera tagliata che ti fa! E Don Giacomini si fa lisciare con piacere, e non solo, si fa pure pagare perché gli dai il numero di vincente del bandolotto. Il conte Giacomo Leopardi e dà il numero. Sì, chi è un scienziato? Per un terno si cambiava la letteratura italiana. Scusate, allora io non capisco. Questo lo sappiamo. Se lui vince, lo stesso non cambia niente. Ma che cazzo che fa? È perché Don Giacomini e i napoletani hanno la stessa filosofia di vita. Le illusioni. Sì, perché quando uno si gioca i numeri, finché non arriva l'estrazione, ti sente già un re di Spagna. E allora te l'hai detto così, già per la ma quando io sabato, all'apparire del vero, misero e morte di fame, tu e tu tuo scarpino, però lunedì a Piero Capo, andata a fuori in Spagna, perché pensa alla di numero. Praticamente Don Giacomino si funziona così. Tutta sta scienza per fare che non facciamo noi. L'illusione. Solo ci sta. Aspetta, il colui. Col suo
fascio dell'erba e rega in mano un mazzolino di rose e viola. Don Pasquale, io non so raggio di genio, ma visto mica so crudo. E vabbè, ma tu smetti a fare tutte queste sfumature, la giocare lì. Ma poi, vuoi perdere proprio. Te la recito a memoria, la poesia. Ah, che bello. L'infinito. Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte del celeste confine dell'ultimo dell'ultimo che? Don Giacomino dice dell'ultimo orizzonte. E tu che ne sai? E la so pure io! A memoria, sì! Sì, sì, sì! Guardate chi mi ha dato a reggere a me! È con me che sai sta poesia! Don Giacomino, mi ricette! Carmeniello, ora ti imparo una bella poesia così la puoi dicere ad una bella ragazza. Ah, tu dicette proprio in italiano! E questa siete che da tanta parte del... Non basta, ma la puntata è girata e è sempre stessa. La cancellò! E certo! Chi ne ci ha pensato e si è pentito! Chi ne ci piace e scrive, è triste! Ma prima ti ha spiegato perché ti piacciono tutte queste cose scure? Ma non mi mettono un po' di tristezza? Malinconia! Ma ragazzi, non prendo piatto e spaventi! Quella malinconia che ti fa desiderare le cose belle, più belle dell'allegria, sì. Tu con Don Giacomini hai pensato tutto il contrario. Per esempio, lui non crede alla libertà, ma ne parla e te la fa desiderare. Poi dici che l'umanità è tutta una chiamata, però con la sua gentilezza la nobilita. Poi dici che l'amore è un'illusione, però lo desidera e ti fa innamorare pure a te. Proprio come che la canzone nostra... E se ce ne può contrire, malingurie, anzi più triste so e ci ti fanno sbattere un po'. È vero. È vero, è vero. Tu quando sento della canzone, quando fatica, non ti riesce la malinguria che ti piace. Dice parole chiaro piano la canzone che canta sempre. Se il vino nero non fornisce male. È vero. E come? Eppure solo passa e se lo fa. Ma tu stai là, rosa, rete stella, di qua dove sono gli anni bassi e brevi, di questo ignoto amante in origine. Sì, sì, l'amore è contrario alla morte, e tu lo sai, non lo so, ma non si capisce niente di più, Carmine, sei pigliata la notte per la mattina. Non si capisce più come si deve fare, perché quando tutti gli uomini si vanno a dormire, il conte Giacomo Leopardi si scende e consuma il suo pranzo verso il 3 la notte. E poi così fa la cena in 11 la mattina. A me mi fa piacere perché diciamo, il mio preparatorio qua lo fa troppo bene, lo fa piacere e si consuma. Però se potesse fare una cosa più normale, cavale sempre l'ultimo là. Per la mano che ricca mano, muscio non lo piaceva. E questo non faceva male. Ma lì lo problema è che chi mi proprio quindi è fissazione. Niente di meno, quelle si piange i gelati di Don Vito Pinto. Ma ridio, questo fritto che se c'è il ladro mi rinda a lui, ci tu tieni a brunghita e chi lo va a nei gelati. Ma voi ce l'avete spiegato come fai i gelati di Don Vito Pinto? I migliori momenti dell'amore sono quelli di una quieta e dolce malinconia, dove tu piangi e non sai di che, e quasi ti rassegni riposatamente a una sventura che non sai quale. Sì, è vero, uno dice i migliori momenti della vita sono quando piangi, quando c'è la malinconia, quando sente che sta arrivando la grande sventura. Ma uno dice, mamma mia, è che la vita già è complicata, si mangia mettere a favore di soffrire, in modo tale che sta per voi. Quando mi metto esattamente, vero me la lucellina, e smarrito documenta, povero trovo ritmi. Quando un bel trofallamento
bravo, resta così. Fammi poggiare la teca. Non vai qua. Ma se ci viene il professor. Ma non c'è nulla. State zitto, ma non me ne sei partito. La poesia non so le parole, ma è come si dice. So parole sempre, poi dipende con Mario, ci siente qua. Un maccheroni, tagliolini, lingua rape, fegatini, caciocotto, ravaglioni, riso al burro, cavolfioni. No, ma c'è come la recita sempre in un ristorante. Chi sarei il numero per quando mangia, mi capite? No, no, quando mangia, sta zitto. Sì, sì. Te ne nasce di malattia. Ne ha malattia? No. La fissazione. Come se ne tenesse. Sì, la manafag... Ah? Mona... Ma? Manafag... Bomagna suis. Ah. Della da notte. Ha finito di mangiare, sei zato. Maite, Pasqualino, ti ringrazio. Ma io non ho bisogno di gloria, di onore. Io ho bisogno d'amore. Senti che fuori il balcone, quasi giardino, ci stai una luna bella, chissà che pensare. Com'è bella montagna, stanotte, bella così, non l'ho vista mai. La mamma si ave stanca sotto la luna bianca. E intanto Don Giacomino deve ricorrere a prestiti e cambiare per amici e parenti. E tanto è vero che quello sperava tanto di pubblicare la sua opera, sta tutto là dentro, mi escono sei volumi, ma niente da fare, stato pubblicato prima lì e non ci è piaciuto, ha scelto con bastone la tua io non volevi ammazziare questo libraio di questo paese di ladri e di baroni fottuti. E come sa da fare? Questa è la lettera che dobbiamo spedire oggi, l'ha scritta ieri, tieni presente che... Mio caro papà, ella crede certo che io abbia passato questi 7 anni fra le rose, mentre io li ho passati fra i giunchi mariti. Questo è essa così combinata. E tu pure, e dite invece di che si finisce, che il leopardo non è uomo da sopportare i suoi affanni, non sa vivere da gobbo, un gobbo snob, maledetto. Che si merita pure le fiamme dell'inverno per chi non crede a Dio. E la vita? Si baravisa ci va, tomba sei o sì, e Don Giacomino no? Allora sta religione non mi piace manca a me. Manca a me. E caccia preparata, stupidino, Gesù fallo crepare a tomba sei o Cavillè na carogna e fariseo. Bravo, bravo. Ma si può darsi l'amore subito? Sì. È uno scasso scartiello prossimo. Niente. È che non crede a nessuno. Ma anche ieri. La di ieri mi è venuto chi lo mezzo macellare. Santo senta pochi che ci sono lì. E chi li Giacomino esce. Allora c'hai appena la vista. Dottore, io sto assai bene e non ho usato un cazzo dei vostri medicamenti. Allora bravo, sì, che si parla con me? Che c'entri, quando uno è poeta, mi fa sempre poeta, sta pure in borghese. Ho capito, ma visto che Don Giacomino già l'ha scritto in maniera poetica, poteva benissimo dire, dottore, non ho usato un passero dei vostri medicamenti. Un passero? E comunque c'è da zitto questo passero? Comunque c'è da zitto? Un passero solitario, solitario d'amore. Non mi ha capito, hai capito? Il passero è isso. È lui che si paragona a Nauci. Perché ti fate segnare a Nauci?
E allora si immagina che è come la UCL, sulla UCL, che sta proprio parlando su Chris, e vi rabbascia i creatori che pazziano, tutto quanto che si divertono. E essi invece è triste, e sta là e aspetta. Marzo nuovo migliore, e non può essere. Forma chiore schiore, io solo col nato. C'ha maglia figlia, questa poesia che chi sta scrivendo, invece io mi ha già previsto che sta scrivendo. No, ma se si sveglia! Ma che si sveglia? Chi la avrà pigliato su ogni quattro stanotte, si scende a mia zio. Ma come faceva a prendere la carta? Dopo non stanno si... Andiamo col cannolotto, va bene? Nella sua stanza. Tu vai a Nanza e io ti guido. Non ti preoccupare, non ti preoccupare. Quello c'ha i fondi in coppa allo scrittoio, mi fa sempre là le cose, capito? E andiamo piano piano, e ha già capito chi sta che sta scrivendo, io non già faccio. Ma sembra un fatto che lo distrugge tutto cosa. Ma chi dai che distrugge tutto cosa? Si chiama la ginestra, no? Un disabbino. Si è andato così. Senti, vieni. Don Pascà, è un occhiale avuto. Che è una scorza di acqua, si è azzeccato. Del formidabile monte sterminatore Vesero. Non basta la corona ginestra. La quale null'altro allegra arbor né fiore. Tuoi cespi solitari intorno spargi, odorata ginestra. Accanto, contenta dei deserti, or ti diveggo in questo suolo di tristi nochi. Ma che Pompei con tutte quelle imprese ci piace assai. Con Pasquale ci faceva come un piacere, ci piace parlare con fattore dei figli del nebuto, ci piace quello che lui ha cucinato, un pane da Maggirone. Ma perché non scrive queste cose? E dice a voce. Perché uno non può scrivere contemporaneamente che la vita è triste ma è pure bella. Uno sceglie. Una cosa scrive e l'altra dice a voce. Dipinte sotto la magnifica. Non era solo David, la magnifica sorti. Sorti. È progressiva. Qui mirie e ti specchia, secolo superbo e sciocco. E la fragarme terza in questo modo. Ma tu ogni volta questa frase te riesci, ma che purice. Don Pasqua, io non lo so. Però non fa arrazzare! Cioè, Kinder scrive l'infinito, l'immaginazione di una cosa bella, immensa, e tu non riesci con razzare. Don Pasqua, io faccio molto rispetto per la lingua poetica, ma è proprio quando pensi a una cosa bella, è immensa! Ma cammina lì, ma piuttosto poi sciocco, te la dedicata a te la poesia, sai? Ma stai sempre aspettando e i soldi a casa nostra, ma tu vuoi avere una bella fatica per voi? E poi ci vuoi parlare pochi con mamma vostra, la polizia trava. Ma non l'avessi mai detto, che quando vi la padrone di casa dove ne ammettate l'aria che sua mamma, che non è lo zucchero di femmina, no. Che spera tanto che i miei figli ci escono tanta malattia, tutto brutta e storta, così non fanno peccato. Ma la vita senza peccato? No. Ma che vita è me? E che le pensi che ho figli in un malato immaginario? Che quando sta fuori il canale sta buono. Ma figurati come sta combinato con star canale? Con le patate. Perché lui è contro la moda. Che se ne capite? E chi mi si dice che tutta questa gente che si veste, che si imbollette, si fa bella liscia, si profuma, si mette tutto l'agnello in cuore, si fa i marci, si mette in un po' di spirito. Lo fa per sentirsi viva, ma invece in realtà è morta dentro. Ah, praticamente tutta la gente che si fa la pelle liscia, profumata, è morta. E essi che tutto su e non si lava, è viva. La pelle la lavata per bene. La lavata fuori moda. Noi gli stimiamo lo stesso. Bravo. Ma non ci credo, sto cosa vuole che mi si deve... Prego loro tutti a raccomandarmi a Dio. Faccio che dopo che io li avrò riveduti, una buona e pronta morte.
fine ai miei mali fisici che non possono guarire altrimenti. Il suo amorosissimo figlio, Giacomo. Non posso più sopportare questo paese semibarbaro e semiafricano nel quale io vivo in un perfettissimo isolamento da tutti. Ho il bisogno di fuggire da questi lazzaroni e pulcinelli nobili e plebei, tutti ladri e baroni fottuti, degnissimi di spagnoli e di furti. Ce l'ha fatta la protezione. Mo' abbia questa fissazione contro Napoli e Napolitano, mo' non gli sta più niente bene. Sta guardando lì, a festa di Sant'Antonio ha facciato un balcone e si sta mangiando tutti i funghietti che hanno regalato a Antonio per il suo nomastico. E comunque a me, sinceramente, penso che la tua Giacomo non è il mio che mi piace Napoli. Che queste grandi scene sono tutte quelle passate. Professore! Buonasera! Buonasera! Sta tornata triste, questo. Manca più. Non si dice così! Si dice difetto da doppia cifra. Affetto! Sì, questo ecco, come sta? Qua alla gacca. Chi le può scrivere? La storia di una passeggiata. Ma ritta a me. Sì, perché qui ogni giorno, quando si scende a presto, verso 10 giorni, si mette la strada per il gol e si fa 3 km a chi e 3 km a tornare, si fa tutto il cavolo, si scende tutto Santa Teresa, poi si fa via Tuleti e arriva a Manzo Palazzo Reale, poi cammina, cammina, cammina e arriva fino al mare, e questi hanno mare, guarda qua e guarda là, si assenta, si aizza e cammina, e poi si mangia un gelato e fa più annanzi e arriva in Davide, e in Davide fuggire attorno ai stato e va e guarda, fino ad arrivare alla riviera di Ghiaia, dove si assenta e si mangia spavaranzato un gelato, uno, due, tre, sei. Pasticceria capricci! Io ho tutto lì! Trinatri a caffè! Lo spettacolo e buffet! Caffè delle due Sicilie! Cazzate ogni Sicilia! E per l'acquisto delle sante indulgenze, bottega del caffè a Piazza Carità! Gelato e tarallucci, una vera rarità! Da Don Pino Vinti c'è il turnato, finalmente, sei mis! E che tu combini, rinda quello gelato del barone del gelato! Se fa folla perché non mangiare! Chi la vuole esagerare? Tu ci assai tu! O zucchero, indo caffè, o da limonata, che si fa tutto lo pastrocchio. E il seguro di San Giuseppe. E cassato. Mamma, ma diventa lo zimbello di due gafoni. E viene un panetto assunciato a me, un panetto l'altro. La lavoro, fate comico. Cammino di notte, io cammino svariato, io non tengo mai sonno, non chiudo mai il luogo, non bevo caffè. Ma le bocche si da me, ma le bocche si da me. Giornale. Chi sto sai chi è? Il conte Giacomo Leopardi, il più grande poeta vivente. È morto, non lo conosco. Sì che lo conosco. Non fa bene. Ora una vuota. Ora una vuota. Hai visto che lo conosce? Un scartellato che sta buffando i ziplari, viene chiaro. Ma la vita mortale poi che la beltà della giovinezza sparì. Non si colora d'altra luce giammai, né d'altra aurora. Vedova infino alla fine, e alle notte che l'altra notte, oscura, segno posero gli dèi la sepoltura.
E che ti dici? Hai te da rimanere, sempre. O solo spuntare un goppo Vesuvio, goppo mare. Ma quando arriva l'ultima notte nostra, o solo non rimane più. Lo vorremmo imparare. Si sperdeva e se me ne andasse tu male in gente. E allora? E chi sta? Tutte uguali, a dove sciuga è meglio nata. Povero figlio di Dica, c'è una mano nella carezza, sempre, eternamente. T'ha già spinciato, t'ha già amato, t'ha già assammato, tutto può dicere lì. Mai, capra soffo tutte te. Amen.